Un atto vandalico che danneggia il bene comune, che offende la comunità e che provvederemo immediatamente a sistemare, quindi dovremo spendere soldi della comunità per ripristinare questi imbrattamenti che vengono fatti di notte all'oscuro di tutti, perché non c'è coraggio di metterci la faccia. Hanno agito ancora una volta nell'ombra gli autori delle nuove scritte Novax comparse nottetempo in alcuni edifici scolastici della città, le più appariscenti alle elementari Vittorino da Feltre nel quartiere di Monigo, ma nel mirino sono finite anche le materne di San Liberale. Le scritte in stampatello erano firmate con le 2V già viste in altri messaggi Novax apparsi nei mesi scorsi a Treviso e in quelle più recenti di Padova, che pochi giorni fa hanno tirato in ballo non solo il sindaco della città del Santo, ma anche il presidente della regione Luca Zaia. Questa non è democrazia, questa è arroganza, questa è slealtà e questo è anche un reato, perché se verrà identificato poi pagherà per i danni che ha fatto al bene comune, soprattutto perché offende e punta ai bambini, quei bambini che noi invece stiamo cercando in tutti i modi di tutelare. Imbrattare poi una scuola pubblica con delle scritte deliranti non ha alcun senso. Diversamente da quelle che sono apparse in città di Padova, queste non hanno un obiettivo ben specifico, sono di natura generica, vanno comunque prese sul serio in ogni caso, e gli accertamenti di polizia sono già in corso e vedremo gli esiti. Il comune dal canto suo da un lato ha già proceduto con il ripristino, nel primo pomeriggio le scritte erano scomparse, dall'altro intende andare fino in fondo. Ovviamente abbiamo fatto denuncia alle autorità competenti, adesso vedremo. È evidente che chi compie questi gesti conosce la zona, quindi conosce il posizionamento delle telecamere, però voglio dire, è una magra consolazione per questa persona. Sappia che sta offendendo la comunità e sta danneggiando tutta la comunità. C'è un clima generale di rifiuto e di incomprensione di determinate situazioni su cui qualcuno gioca nel torbido.